Salve a tutti ragazzi e bentornati da Fabrizio Teghesi. Finalmente ci siamo, dopo il video di presentazione cominciamo a smontare la nostra Inferno Neo 3.0 e andiamo quindi ad analizzarla blocco per blocco esattamente come abbiamo fatto per la MP9 TKI4 V2 RTR. Quindi al contrario di quello che abbiamo fatto nella MP9, qua non andremo a lavorare fisicamente sulla macchina, faremo semplicemente un'analisi della costruzione della macchina e vi darò dei suggerimenti sugli optional da poter installare per migliorare il vostro modello. Quindi ragazzi, che dire, andiamo subito ad entrare nel vivo dello smontaggio. Eccoci qua ragazzi, pronti, cominciamo. Andiamo a levare la scocca. Andiamo a smontare le ruote. Smontiamo gli ammortizzatori. Ecco qua vi dico subito il primo optional, al posto di questi i F492 che sono i perni con lo scasso per montare il grano 3x3 qua, che vi agevoleranno non poco le operazioni di manutenzione. Una volta che la macchina è stata soprattutto in fuoristrada, in off-road, avrete le teste delle viti piene e dovrete ripulirle tutte le volte, mentre in questa posizione è molto più difficile che entri dello sporco. Come vedete qua ci sono viti autofilettanti, non come la MP9 TKI4 V2 dove c'erano sì viti a croce ma tutte passo M3 o M4. In questo caso io vi consiglio veramente di poter pensare di sostituire le colonnine che vi lascio chiaramente tutti i riferimenti, tutti i codici in descrizione, e di andare a mettere delle viti M3 normali con la testa bombata. Vedete che il salvaservo non ha cuscinetti, ma ha le boccole dal lato sinistro al senso di marcia della macchina, e di qua non ha niente, né boccole né niente, scorre direttamente sull'alluminio con cui è realizzato l'anima del salvaservo. Beh, scelta alquanto
opinabile, almeno si stringe. Qui dategli subito un paio di giri, almeno siete sicuri che non sia veramente morbido eccessivamente. Quindi ragazzi, abbiamo smontato completamente la nostra Neo 3.0 e adesso procediamo fase per fase ad analizzare i singoli componenti. Questa volta ragazzi non partiamo dal retrotreno ma partiamo dal centrale. Quindi qui come vedete avete una paratia antimiscela diversa dalla MP9 e anche dalla MP10, in quanto nell'MP10 è integrata nel serbatoio come nell'MP9, mentre in questo caso è sopra il supporto del differenziale centrale. Allora, avete gli stessi identici dischi della MP9 TKI4 e avete lo stesso sistema di pasticche. Quindi, che cosa c'è da fare qua? Se volete, vi potete copiare la modifica che ho fatto per la MP10 sostituendo il grano con una vite tagliata a misura per avere facilità di smontaggio quando andate a tirar via le 4 viti, e vi metto il link che potete trovare in alto a destra e appare in questo momento. Successivamente cosa dovete fare? Molto semplice, dovrete sicuramente 101%, soprattutto se la usate in off-road, sostituire la corona del centrale, perché come vedete questa è in plastica. Quando siete a smontare il discorso della corona per cambiarla, ovviamente a questo punto andate anche ad inserire crociere e ingranaggi, in quanto anche qua ci sono soltanto 2 ingranaggi piccoli, esattamente come nella MP9 TKI4 V2. Adesso vi farò vedere come si smonta per arrivare a questo punto, in quanto ho visto in giro in rete tutorial incredibili dove ci sono processi di smontaggio astrusi, cioè della serie che non si levavano le viti di dietro, alcuni non levavano le viti davanti. Allora, per smontare questo pezzo c'è solo un sistema per farlo bene: smontare queste 4 viti sopra, tirar via tutto l'apparato del piastrina e li rinvii del freno, separare il supporto centrale anteriore e posteriore, e come li riconoscete, quello anteriore ha questo dente che serve da battuta per la paratia, vedete? Mentre il posteriore ha questa rastrematura a mezzaluna, questo scasso che serve per far posto alla campana della frizione, vedete? Quindi non potete sbagliare, anche se li invertite, vi scordate, fate confusione eccetera, ricordatevi di queste 2 cose e avrete anche voi il sistema per ritrovarli. Poi dovrete aprire il differenziale con le 4 viti, svuotarlo dell'olio, riempirlo con l'olio che desiderate. Questo tra l'altro mi pare molto vuoto, a sentire anche dal rumore che fanno gli ingranaggi. Installare crociere, ingranaggi nuovi e corona d'acciaio. A questo punto siete praticamente a posto. Se poi volete fare il trattamento ai cuscinetti, ripeto, avete tutto in mano, è molto semplice, e qui si smonta dalla macchina con 4 viti sotto più una del servo, ragazzi, quindi non è che ci voglia 590 viti, 4 viti sotto più quella della squadretta del servo, per intendersi questa. Avete tutto il blocco come avevo io in mano e come è partito questo tutorial centrale, e a quel punto con le altre 4 viti siete già arrivati a questo punto.
Quindi svitare differenziale, inserire ingranaggi, inserire la crociera successiva, trattamento ai cuscinetti con l'olio buono e successivamente, una volta che avete fatto il differenziale centrale, potete andare ad incollarvi questa boccola qui in questa posizione e successivamente andare a farvi la modifica come vi ho linkato inizialmente, sostituendo il grano con la vite di 3 tagliata con il Dremel, in modo che quando l'andrete a smontare le volte successive sarete velocissimi, perché questo vi rimarrà tutto un blocco, quindi non perderete mai la posizione. Le altre modifiche che bisogna fare è ovviamente tutto il discorso delle pasticche, vedete che sono tutte separate, così le romperete in brevissimo tempo. Quindi andiamo a vedere come avevamo fatto per la MP9, il processo è il medesimo e quindi andiamo a vedere. A questo punto prendiamo il castello del centrale e lo smontiamo. Quindi, allora, queste viti nella macchina kit sono esagonali e secondo me sono fatte anche meglio, però allora qua facciamo qualcosa di questo tipo. Nostra fida carta vetrata, basta proprio una pelata. E andiamo anche a questa. E qua si va a metterci cianacrilato, tre goccine, lo spandiamo ok e andiamo ad incollarci la pasticca. Prima di schiacciare, allineare tutto bene e poi schiacciare. Si dà una pulita all'eccesso e si mette anche quest'altra. 3 goccine. Ok. Ok, pulitina all'eccesso. Per tenerle in guida cosa facciamo? Rimettiamo le viti e andiamo a schiacciarle contro la plastica del centrale, così diamo al cianacrilato il tempo di asciugarsi e di crearci tenuta. Qui state attenti ad andare dritti, avvitate tutto e poi procederemo a fare l'esatta misura. Ok, stringiamo un po'. Bene, ora le nostre pasticche si accoppieranno. Procediamo con quest'altra parte, così vi dureranno molto di più. Tre goccine, mi raccomando il cianacrilato che sia buono, se no è come dopo una volta che andate a girare lo ritroverete staccato di nuovo, altrimenti potete usare della colla epossidica. Io ho il cianacrilato buono, chiaramente vi metterò il link in descrizione.
questo punto si va ad allentare le nostre pasticche. Quanto le allentiamo? Beh, intanto che passi il disco, poi si schiacciano, vi farò vedere. Ancora non passa, quindi allento ancora. Le viti della macchina kit che reggano appunto le pasticche dei freni sono anche non filettate qua nel centro, quindi la pasticca scorrerà molto meglio. Quindi anche queste hanno un costo veramente irrisorio, io vi consiglio di cambiarle perché lavorerà molto meglio. Quando chiaramente vorrete chiedere di più dal vostro impianto frenante, no? Che lì, come l'esempio delle auto 1 a 1, calza perfettamente. Quindi dovete lasciare all'incirca 1 millimetro e pareggiare tra destra e sinistra. Io non so se si riesce a vedere la distanza una volta tenuto schiacciato la pasticca. Ok, si va ad inserire e proviamo la scorrevolezza. State attenti a non lasciarla troppo lente, perché chiaramente se no il disco andrà a socquadrare e poi vi creerà impuntamenti. Vedete qua io lo posso tirare tranquillamente, più di tanto non va a socquadrare. Mi raccomando, lavorateci con le mani pulite. Vedete come scorre con il trattamento dell'olio, chioscio, favoloso. Allentiamo anche questa. Stavolta ci abbiamo dato, ma dobbiamo allentare ancora. Ok, proviamo anche questo. Perfetto. Una volta fatto le modifiche, possiamo procedere a rimontare tutto. Ok, una volta che l'avete stretto, controllate che scorrano le camme, ok? E siete a posto. Il telaio, dove adesso andremo a rimontare il nostro centrale, è praticamente di derivazione MP7,5. Vedete che design molto largo, ma ha già i fori di scolo della colonnina del serbatoio. Qui potete cambiare le piastre del motore con quelle della MP10, che vi lascio codice e tutto, che hanno anche lo scasso, perché vedete che qua quando andate a inserire le viti vi rimangano a sbalzo fuori. Io non so se dal video si riesce a vedere. Con quelle della macchina da gara questo non succede, perché hanno una ripresa dalla parte di sotto, in più sono di ergal anodizzato e insomma credo che siano nettamente migliori. Qui potete andare ad installare un supporto del ferruzzo marmitta migliore, cioè per esempio quello della MP10 da gara. Probabilmente dovrete andare a modificarlo, quindi a tagliarlo, a fresarlo sia nella parte anteriore per non dar noia alla paratia, sia nella parte posteriore per non dar noia al salvaservo. Però rispetto che questo supporto marmitta è tutta un'altra cosa, perché a quel punto andrete a ripassare il foro con la punta D3 e andrete ad installarci un ferruzzo fatto da acciaio armonico che sarà praticamente eterno. Quindi andiamo adesso a rimontarci il nostro supporto del centrale. Anche qui ragazzi, se potete, sostituite le viti con delle viti a brugola con la testa
M4 col filetto, scusate, M4, e la testa a brugola. Sarà nettamente migliore sia l'operazione di manutenzione, ma soprattutto avrà un serraggio migliore, più sicuro, in quanto l'esagono evita che si spani tutto. Controllate sempre che scorra tutto e che ci sia gioco longitudinale, come in questo caso. Perfetto.